Ma perché stai così? Ma che cos'hai? Non mi ha visto, perché stai nervoso? Veneroso? Secondo te? Sei fatto male Non sono fatto male, secondo te? Hai dolore Ho dolore, Anton! Cos'è questo? Tu so di loro Ma che lo vuoi fare? Questo che cos'è? Questo è il bagno Voglio sfogarmi Se non mi mantieni Sfascio tutto, sfascio!